La storia di un popolo ha nelle sue feste nazionali un momento forte di presa di coscienza di ciò che costituisce il valore che deve rifarsi a Dio Padre, da cui discende ogni vincolo di fraternità. Per dare voce a questa consapevolezza e superare il disagio che emerge dal divario fra i progetti della realtà, siamo invitati a guardare Cristo che sulla croce ha stabilito il patto universale di riconciliazione e di pace. In Lui primogenito tra molti fratelli si infrangano le catene di ogni schiavitù e si aprono nuovi orizzonti di solidarietà nella giustizia e nell'amore. Che hai costituito di molti popoli l'umana famiglia, da te creata e redenta. Guarda benigno noi che abbiamo lasciato le nostre case per servire l'Italia. Aiutaci, Signore, affinché con la forza della tua fede siamo capaci di affrontare fatiche e pericoli in generosa fraternità di intenti, offrendo alla patria la nostra pronta obbedienza, la nostra serena dedizione. Fa che sentiamo ogni giorno, nella voce del dovere che ci guida, l'eco della tua voce. Fa che siamo d'esempio a tutti i cittadini nella fedeltà ai tuoi comandamenti, alla tua Chiesa e nell'osservanza delle leggi dello Stato. Dona, oh Signore, il riposo eterno ai nostri morti e dai caduti di tutte le guerre. Concedi ai popoli la pace nella giustizia e nella libertà, e che l'Italia nostra, stimata ed amata nel mondo, meriti la protezione tua e la materna custodia di Maria, anche in virtù della concordia operosa dei tuoi figli. Amen. Fini e oso e libertà.